Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ora mangia solo pane, dammi un bacio. Ehi, che c'è? Ehi, t'ho vista, sai? Grazie amore, grazie. Capri? Azzurra? Ma dove vai con questo vestitino? Vai dal fratello, vai. Eccola! No amore, no, fuori no, fuori no, fuori no, fuori no. Andiamo, si va al tavolo. Sì, non hanno mangiato niente. Eh, lo so che non hanno mangiato niente, ma ora loro sono nel capo i giardini per portarli via. Ora niente, telefono, eh? Mangia, mangia. Amori? Ehi? Ehi? Guarda te, guarda la viola, guarda la viola. So stanche morte, so. Vieni, fa lo scivolo, vai. Vai, fai lo scivolo, vai giù. Oh, vai. Bravo. Vai ancora, vai. Ti piace? Eh? Visto, bella? Manu? Tampagos. Visto, è Rickone. Visto, bella.